Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati in questo nuovissimo episodio di Clash Royale Sì, perché se una moda esce adesso, io la modderò tra un anno Esattamente Ah, quanto credo a un forziere, vediamo un po' se portate fortuna Ok, oro, goblin Va bene, mi aspettavo grande roba, sudocchiamo questo qua intanto E voglio farvi vedere il mio deck Questo qui è il mio deck, sì, di costo medio Poi questo qua che è un altro tipo di deck Ma io per adesso preferisco questo perché il principe è veramente, veramente OP Questo qua rompe, rompe i culi a tutti Ma no, perché l'ho sbloccato ieri sera Comunque, sono in Arena 4, vediamo un po' cosa ci troveremo E vi darò qualche piccolo consiglio Qualche lezzo consiglio, vediamo un po' Contro una raglia, e se perde si incazzerà benissimo Allora, mandiamo gli aceri come cavallo di Troia Ok, in pratica E subito dopo Moschettiere Che dovrebbe tenere Oh cavolo, ci penso io, ci penso io Ok, forse, forse Pessima Ah, ok, ok, ok Io dico, attiriamoli Attiriamo, eccoli Eh, mi ha previsto sto bastardone Mmm, cosa possiamo fare? Ok, Barbara riesco a tenere gli abba Da Eh sì, lo so, ho fatto una cazzata Dovevo buttare la palla di fuoco Eh che cavolo, mi ha quasi distrutto la prima E già cominciamo malissimo Metto il principe per fare qualcosina Mmm, ok, ok Finché non ne met... Oh oh Vabbè, è andato il principe e ci penserà Chi metto, chi metto Ah, Tesla, giusto Aia, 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 va malissimo Malissimo Siamo, siamo Quasi ufficialmente fottuti 28 mi è rimasto E qua come minchia faccio Aia, sto qua Questo qui è bravo Questo è bravo Eh, vabbè, ma anche il ghiaccio mi mette Dai Sono spacciato E via due, dai Maledetto gioco Io pensavo, vabbè, faccio una bella figura Con gli iscratici Sto cazzo Mi mettono quelli là Fortissimi Non è detta l'ultima parola, forse Non è detta L'ultima parola E vabbè, ma allora veramente Mi odiate con tutto il cuore Cosa metto, cosa metto Aspetta che la tiro La tiro, la tiro La tiro Benissimo, metto la Tesla E adesso dico arcieri Ma perché la Tesla deve fare schifo Cioè, per Antonomagia la Tesla fa schifo Eh, aspetta Riesco, riesco a sopravvivere No No, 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 no Malissimo Ci ha sterminati Vabbè Ma non mi butto giù Non mi butto giù Proviamo subito un'altra Battaglia Adesso Giuliano Giuliano Questo qua già ride Ride di nuovo Proviamo la stessa tattica Anzino, di qua e di qua Così magari li distrago un po' Peccato Peccato Mai metterli così esposti Ha giocato male le sue carte Peccato Vorrei mettere il principe Però Però potrebbe Potrei esparmi troppo così Però decisamente Magari metto i goblin di qua Ecco Vediamo cosa riesco a fare Oh, porca tro Un pecca Ma ho pecca Proprio pecca I quelli là che pestano Pestano come Come fabbri Giusto Che Bader Spencer Li fa un applauso Delle sberda che muodono Arceri Sì Non resisteranno mai Le arceri Ma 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 Cos'era sto qua Ah, vabbè Oh, abbiamo battuto un pecca Vi rendete conto Di che Fatica ho dovuto fare Per buttarne giù Uno solo Moschettiere Perché È il mio La punta della lancia Di diamante Cioè Mi ha fatto vincere Un miliardi Di Di vittorie O almeno Le poche Che sono riuscito a fare Pre Si Mi espo Ecco Ecco Eccolo là E Vabbè Ma allora Quanto vi odio Mmm Così Il principe Deve colpire qualcosa Teniamolo occupato No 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 Ah ok Ok Pensavo andasse peggio Cosa butto Vabbè Di seri Per buttare qualcosa Arciere Livello 6 Mmm Non sono proprio Non sono proprio Gli ideali E qua Qua ci stanno le frecce Più che Più che mai Già Ci spongono Però Oh Ah ok Questo è scarsino Da solo Qualche Si Vedete Una bomba Riuscito a buttare Mmm Principe E Moschetiere Di qua Così forse Riusciamo a distrarlo In qualche E dai Goblin Lanciere Ah vedete che No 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 Palla di fuoco Palla di fuoco Palla di fuoco Palla di fuoco Non è servito a niente Tesla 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 Mi sa che è debole La Tesla Cos'è che ho detto Scusate Avevo detto Debole la Tesla Forse Siete liberi Di insultarmi Come meglio volete Veramente Siete liberi Di insultarmi Ho giocato Ho giocato Male Ma male Si si Bravo Vai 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 Vabbè E dai Però Di qua Non ce la faccio Non ce la faccio E dai ma Mi buttano quelli forti Quando devo registrare Col canale Quando non registro Mi mettono la merde Cioè Provo l'ultima Per riscattarmi Un po' Ma Vi giuro Che sono più bravo A questo gioco Eh Volevo dire Cambiamo Cambiamo il deck Che magari No Non mi lascia in tempo Ci giocano troppe persone A sto gioco Non mi lasciano Il tempo Di riflettere Sul deck C'è Ah Uh Ce la faccio Non gli fa Ma Vi rendete conto Di quanto Perché Può metterne Due di pecca Lui I mini pecca Scusate Ma magari È una Una Come dire E vabbè Ma quel pecca Lì pesta Come un Aha Il principe Mi sa che sta giocando male io Vabbè Se non riesco a vincere Sta qua Cambio il deck E vi faccio vedere Ma dai Il principe è il mio Se la sta giocando bene Ma veramente Ora buttiamo Come gli aceri Ah Un atto Pari Sì Gli ha fatto un po' Di danno Io direi di buttare giù L'altra torre Non andare direttamente Al A quella principale Che magari Magari Non ce la facciamo E lo prendiamo In quel posto E non voglio dirvi Anche se di parlar Ce n'avete anche troppo In questo video Aha Mini pecca Che peccato Perché Perché dovevo fare sti giochi Di Madò Io ero già pronto A chiudere il gioco Perché stavo Aha Aha Sei Quando siamo a sette Ok Ok Che è meglio Sottenga i goblin Di difesa Ma non li butterò Adesso Ecco No Quello che cavalca il porco Io lo chiamo così No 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 E dai Però Ok Cambio deck Cambio deck Cambio Deck Vediamo se riesco A fare qualcosina Con questo Non mi ricordo più molto La strategia Ma Improvviserò Vedete Ecco Ecco Vedete qua Uno Mini pecca Eh sì Non serve un cazzo Lì Aspetta che sia vicina Sia vicina Così non mi becca gli sgherri E io posso Prendere lo sberle Sberle Concentriche Quindi ne tiro una E dopo fa il giro del mondo E ne arriva un'altra Sempre la stessa Basta prendersi ingrazzate Ok Ah Bene Non mi ha presi i goblin Anche se doveva prendermi quelli Questa volta Mini pecca Per Per Farlo più potente Non mi ricordavo fosse così forte Il mini pecca Devo tenerlo Assolutamente Comunque Una valkyria Io direi Mettiamo Moschettiere E sgherri Così Visto che funziona Ricordatevi Le mie perde Di clash royale Anche se Non sono nemmeno sicuro Se vinco Ma se mai vincerò Tenete a mente I consigli Che vi do Sono indeciso Tra Tra Eh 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 Lui pensava già Guarda che butta una forte Così Io la foto Con i miei sgherri Eh voleva lui Non se l'aspettava Buttiamo il mini pecca Che da solo Se non trova nulla In metto alla strada Magari Magari Ma forse Ma forse Ci arriva Vedete Bang Saccagnato E orda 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 Si la carica Di 5 centimetri L'ha fatta Orda di barbari Ma do Quanto è lento A caricare I barbari Se la sono cavati Proprio Di lusso Ma tanto Gli sgherri Non li batterà Mai la valghieria Sono anche Quelli Un anti valghieria Ora Un'orda Io direi Beh Doveva Assolutamente Metto il mini pecca E dietro Ci metto il moschetti Tiere Stavo dicendo Moschetti No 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 Perché Prima non l'ha messo lui Ma Vedete che sono Infami Sti giocatori Quelli che Tengono L'arma più forte Alla fine Che Quella che non hanno mai messo Stranzissimi Comunque I goblin Mi faranno la loro bella figura Intanto Provo un assalto laterale Col mini pecca Sperando che Arrivi a destinazione Ci è arrivato Un po' di sberle Da prese Dai butta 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 Eh dovevo libera E dovevo liberare Eh ho butta Niente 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 È stato zitto Uh Gli sgheri sono arrivati Lì Ci penso Mini pecca Allora non vorrei cantare Vittoria troppo presto Ma mi sa che questa No No Ho cantato Vittoria troppo presto Anzi No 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 Neanche tanto Neanche tanto Forse questa la vinciamo Forse Dai barbari Così distraiamo Anche il drago Perché ho fatto Questa cazzata Non lo so Sono troppi Quegli sgheri Quindi dai Non ce la farà Da solo Quello Quello sgorbietto Seguite Questo deck Questo deck È magico Perché ho sempre vinto Con questo deck E non so perché L'ho cambiato Oh Ricordatemi Ricordatemi Di usare Il deck 1 Che non è che Un costo elevatissimo Dopotutto Oh Baule della corona Che sia Un segno Della mia vittoria Vediamo un po Apri Soglie ovviamente Due gemme Torre infernale Grazie ragazzi Mi avete davvero Ho portato tantissima fortuna Ma non sono proprio sicuro Di saperla usare Comunque A tercieri E capanna dei barbari Per 3 E torre Torre tesla Per 28 Io d'ora in poi Gioco solo Quando registro Perché voi Siete magici Voi Siete il mio Clash Royale Perché Mi avete Ho fatto un video Ho beccato 30.000 robe I prossimi video Li faccio solo con voi Vabbè Comunque Se avete consigli Per le tattiche Ditemi Che sono sempre Pronto a nuove A nuove Tattiche Perché Si Non si imbarra mai Non si imbarra mai Troppo In Clash Royale Ciao ragazzi E Seguite Ancora Clash Royale Sempre se lo porterò Ma credo Che lo poserò Ancora Perché Mi sta divertendo Per adesso Vabbè Ciao a tutti E ai prossimi video